La mia scuola è inclusiva. Qui i bambini imparano giocando e divertendosi. La mia scuola è bella. La mia cuore è bella e mi diverte. La mia scuola è estremamente originale. La mia scuola è festosa. La mia scuola è una continua crescita. La mia cuore è bella. La mia scuola è bella e appassionata perché i docenti ci credono e sono sempre con i ragazzi.